3, 2, 1, go big, go hot wheels! Il cattivo ragazzo si scontra con un mucchio di detriti stradali, è inarrestabile! E riesce a evitare la pinna! Sta andando alla grande! Oh no, viene ostacolato dall'acqua che arriva dagli squali lì sotto! Forse è più tuffarsi e distruggere! Bone Shaker subisce un brutto colpo!